FUSIONI NUCLEARI Fusioni nucleari diramano nei tuoi i miei capelli, l'eco dei tuoi timbri armonizza i rumori, rifrange, dei tuoi occhi il riverbero della luce sul mare di asfalto metallico delle mie metropoli. Il vento mi soffia suoni, della tua voce in versi si ritrae il tempo in un nostro sconfinato altrove. Se mi prendi per mano, i tuoi lucenti mattini vestono di abbracci le mie ombre notturne. Vuoti a perdere di invadenti solitudini, si riempiono di rispettosa compagnia. Si sorprende, di surreale stupore, la quotidiana banalità, mentre si compongono in un collage di casa i frammenti dell'anima. Così, damascata d'energia, danza questa vita che si fonde con la tua, con la tua anima, intelaiata sul cuore. Cammino.